Ho messo in mio cuore un piccolo dono colmo d'amore, guardando sereno da bimbo a bambino ho scelto un regalo piccino piccino, che l'armonia della notte più dolce importa in porta cammini veloce. Ad ogni bambino un po' di allegria, ad ogni adulto un po' di magia, per rendere un poco il mondo migliore, non sono un giorno ma di teore. Brava! Giù invece! Ecco, giù da te!